Cocciuta primavera Sento la pioggia scrosciare, un pianto che non si ferma mai E il vento senza pollini, ululare pieno di rabbia, in nubi roteanti che scendono dal cielo Guardo questo mare di ghiaccio sciolto, che non è più carezza, ma spesso disperata tomba Precipito in un pantano che senza ruvide radici frana e distrugge ogni sentiero Mi acceca la violenza che in bagliori di guerra uccide la ragione Dove ogni pensiero di pace annega in un presente senza ristoro per inermi anime oppresse Fra idrocarburi e virus, seppur nella follia, ancora cammino verso una nuova cocciuta primavera E altrettanto cocciuto abbatte il cuore, ma per quanto ancora resisterà